GRIDRIFUSE ITS GRIDRIFUSE MA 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 GAS NONONONONONO AHAHAHAH Mi sta sui coglioni Karim con la K Prendo un cacciavite e ti si monto GATTO, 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 GATTO Oh il gatto Ciao sono il gatto E mi sono mega voluto PINZI GATTO La voce della devi alzare Almeno quella Le mie arterie possono confermarlo OI GATTO, OI GATTO, OI GATTO, OI GATTO, OI GATTO